Il vino appeso è un miracolo, è un prodotto che è nato dalla passione per i salumi, la passione dei miei antenati del vino. Per costruire il vino appeso si parte dal maiale pesante. La parte migliore della coscia viene lavorata e con sale, senza nessun conservante e senza nessun additivo chimico. Praticamente è il taglio del culatello che viene lavorato e insaccato, salato, viene insaccato in vescica e poi stagionato in cantina per 18, 20 o 24 mesi. E poi arriva il miracolo. La nobilitazione, prima in amarone e poi in recioto. Nel vino viene lasciato per minimo un mese per 3 passaggi, quindi sono dai 90 ai 100 giorni di affinamento in vino. Questi passaggi servono soprattutto per addolcire il prodotto, perché il vino gli scarica il sale e gli dona aroma e profumo. Quando si assaggia una fetta di vino appeso è l'esultanza e la lentezza, perché questo stagionarsi, questo affinarsi o nobilitarsi nel vino gli dà caratteristica di una cosa che non si è mai provato. Nella fetta del vino appeso trovi il profumo, la qualità, la storia della Valpolicella, che è la storia della mia famiglia e anche della mia vita.